Sono passati ben 4 anni dal mio ultimo video sulla Yamato, video che tra l'altro è il più visto del mio canale, nonostante sia uno dei miei primi video, in cui stavo ancora cercando di capire come funzionava il tutto, e devo dire che si nota un sacco. Nel mio ultimo video sulla Montana mi è stato chiesto di rispolverare quest'altro vecchio gigante del mare, e quindi eccoci qui oggi con la recensione e la guida per la Yamato aggiornata al 2021. Prima di iniziare però vi invito a farmi sapere nei commenti che navi vorreste vedere qui sul canale, perché come potete vedere anche già solo dal video di oggi i commenti li leggo tutti, cerco di accontentarvi quando posso e li apprezzo tantissimo. Siete stati molto gentili negli ultimi video e volevo ringraziarvi per tutto il supporto che mi state dando, è molto stimolante e importante per me. Detto questo, torniamo alla famosa corazzata di tier 10 giapponese che tutti adoriamo. A schermo vedrete il replay di una partita da 261.000 di danno che ho scelto semplicemente perché mi faceva ridere il fatto che fossi riuscito a rifare esattamente lo stesso danno che feci nel video della Yamato di 4 anni fa. Comunque sia, dal mio ultimo video su di lei sono cambiate parecchie cose nel mondo di gioco e anche la nave stessa ha ricevuto qualche piccolo ritocco qua e là alle statistiche. Forse la differenza più importante per ciò che riguarda le caratteristiche della nave è stata l'aggiunta del modulo leggendario, modulo molto utile e forte che vi consiglio di prendere se pianificate di giocare molto la Yamato. Di per sé lo stile di gioco della nave non è cambiato molto, anche perché i suoi punti di forza e debolezza sono bene o male rimasti invariati, e anche perché nonostante non sia più la nave con i cannoni più grandi del gioco, rimane comunque una delle pochissime navi in grado di overmatchare 32 mm. Le caratteristiche principali della Yamato si possono riassumere in quanto segue. È il cecchino originale di World of Warship, è una corazzata anticorazzata, è una nave statica di posizione, è molto debole contro le CV. L'insieme delle sue caratteristiche la rendono una corazzata ideale per posizionarsi in seconda linea, in una zona il più possibile centrale della mappa, da cui poter tirare con ottima precisione a qualsiasi bersaglio si ritenga opportuno. A differenza della Montana della scorsa settimana, la Yamato non ha particolarmente bisogno di cercare di raggiungere posizioni avanzate in cui il fianco delle navi nemiche sia esposto per poter fare danno. Yamato fa pieno affidamento alla potenza del proprio enorme calibro, ignorando il fatto che le navi nemiche mostrino prua o fiancata e generalmente costringendo gli altri ad assumere posizioni diverse in base al suo posizionamento, e non il contrario. Le uniche navi estremamente efficaci nello smuovere una Yamato sono le portaerei e gli spammer di enormi HE a lungo raggio, come Conqueror o Thunderer. Quindi fate molta attenzione se ne avete una in partita e se vi si presenta l'occasione tentate di eliminarla. Concentriamoci ora su quelli che sono i 9 bellissimi cannoni da 460 mm di questa corazzata. I cannoni sono alloggiati in 3 torrette trinate, disposte 2 a prua ed una a poppa, caratterizzate da una lentissima rotazione di 60 secondi, uno dei vari motivi che rendono questa nave poco adatta agli scontri ravvicinati e ottimale per il lungo raggio, dove un piccolo aggiustamento di qualche grado corrisponde a centinaia di metri di mappa. Questa rotazione così lenta vi costringe anche a scegliere bene da che lato girare cannoni e nave, con la consapevolezza che, nel caso in cui ci fosse bisogno di cambiare lato, vi ci vorrà parecchio tempo. La portata di 26,6 km ed il sigma di 2,1 dei suoi cannoni rimangono ancora i migliori del gioco per una corazzata, anche se ora deve condividere questo primato a pari merito con Shikishima. Una portata così elevata significa che non avrete alcun problema nel riuscire a sparare a bersagli distanti dalla vostra posizione in seconda linea, e se proprio ci fosse bisogno di un attimo di portata in più, potete sempre utilizzare il consumabile del ricognitore. Il sigma di 2.1 è un enorme aiuto per la vostra precisione e significa che spesso i vostri 9 proiettili tenderanno a cadere vicino al centro dell'ellisse della vostra dispersione. Ma parliamo ora più nello specifico proprio del calibro di questa nave. 460 mm. 460 è esattamente il minimo calibro necessario per poter overmatchare 32 mm di corazza, un valore importantissimo visto che è quello della corazza generale di tutte le BB da tier 8 a tier 10. Nella pratica ciò significa che la Yamato è in grado di danneggiare gravemente le BB nemiche bene o male indipendentemente dalla loro angolatura, e che è in grado di penetrarle direttamente attraverso la prua o la poppa, riuscendo anche a cittadellarle in questo modo nel migliore dei casi.
Ovviamente una nave che non si fa problemi a dover matchare tutte le corazzate non avrà alcun problema a farlo con gli incrociatori. Questo enorme vantaggio del calibro e conseguentemente delle AP della Yamato fa sì che le HE diventino praticamente irrilevanti, nonostante le loro caratteristiche siano buone, visto che non ci sarà necessità di switchare le HE nemmeno contro una corazzata di prua. L'unico buon motivo per caricare le HE sulla Yamato è che nel team nemico siano rimasti solo DD, altrimenti le AP saranno sempre proiettile che causa più danni, soprattutto nell'evenienza di una Citadel che con questi AP equivale a ben 13.000 punti di danno. Altra caratteristica da tenere in considerazione delle AP è che hanno una velocità alla volata iniziale di 780 metri al secondo. Non sono quindi esattamente ciò che definiremmo veloci, ma con una massa di ben 1460 kg per proiettile vi posso assicurare che quella velocità non la perderanno rapidamente, caratteristica che ancora una volta ci aiuterà nei tiri a lunga distanza. Concludiamo l'analisi della potenza di fuoco tornando al discorso della precisione, che già avevamo introdotto prima parlando del sigma della nave. La Yamato infatti non solo gode di un ottimo sigma, ma anche altri 3 aiuti importanti per la sua dispersione. In primis è una corazzata giapponese ed in quanto tale gode di miglior dispersione delle altre nazioni quando si tratta di sparare a distanze elevate. Il secondo aiuto viene dal classico modulo per la dispersione nel terzo slot che diminuisce la dispersione del 7%. Terzo ed ultimo aiuto viene poi dal modulo leggendario che, diminuendo di un ulteriore 7% la dispersione, permette alla Yamato di arrivare ad avere un buon bonus alla precisione del 14%, superiore a quello di tutte le altre corazzate, anche a quello dell'11% a cui hanno accesso le corazzate americane con il loro modulo. Tutte queste caratteristiche assieme fanno sì che la Yamato sia una temibile minaccia a qualsiasi distanza per ogni nave nemica che abbia una Citadel. Per quanto riguarda la sopravvivenza della nave, Yamato ha molti punti di forza a suo favore che bilanciano un enorme svantaggio. I punti vita si assestano a ben 97.200, siamo quindi molto vicini alla soglia dei 100.000, una quantità decisamente buona e che si trova perfettamente nella media dei punti vita delle corazzate Tier 10. Dalla nostra abbiamo poi anche una delle migliori protezioni anti-siluro del gioco, che ci offre una riduzione del danno pari addirittura al 55%, capace di rendere anche i siluri più potenti un problema di dimensioni ben minori. La corazza è buona, ma ha un grande difetto a cui arriveremo tra pochissimo. Iniziamo per il momento come al solito dalla prua, che non presenta alcun rompighiaccio ed è interamente da 32 mm, valore che, come avrete capito da questa recensione, non è esattamente buono visto che altre Yamato o simili navi possono passarci direttamente attraverso. Tale quale è anche la poppa, che si presenta come un unico enorme blocco da 32 mm. Fortunatamente viene in nostro soccorso un ottimo ed esteso ponte diviso in 3 sezioni. Abbiamo infatti una zona centrale da 57 mm che copre l'area dalle torrette frontali a quella sul retro, ed a seguire 2 sezioni da 50 mm che fungono da continuazione del ponte centrale, coprendo parte di prua e di poppa. Sia la zona da 57 mm che quella da 50 ci permettono di essere immuni a qualsiasi forma di overmatch, mitigando efficacemente il danno ricevuto da altre Yamato quando i proiettili impattano il ponte. Entrambe le zone sono anche molto resistenti a quasi tutti gli HE, fatta eccezione per quelli delle corazzate e di alcuni particolari incrociatori con i FHE o di quelli tedeschi. La parte alta della cintura corazzata laterale è purtroppo nuovamente solo da 32 mm, quindi penetrabile dalla maggior parte delle AP se non angolata ed overmatchabile dai 460. La vera e propria cintura corazzata a protezione della Citadel è invece ben da 410 mm, una delle più spesse in assoluto in gioco e molto efficace nel bloccare possibili penetrazioni finché angolata correttamente verso il nemico. Il vero ed enorme problema per la sopravvivenza della Yamato che abbiamo continuato a rimandare fino ad ora è che dietro a quella cintura corazzata si nasconde una delle Citadel più grandi che ci siano in gioco, ben al di fuori del livello dell'acqua e non protetta da Turtleback. Ma il problema non si ferma qui, infatti anche la forma stessa della Citadel non c'è per niente d'aiuto. Sia nella zona di prua che in quella di poppa, sotto alle rispettive torrette, la Citadel assume una forma quasi tondeggiante, presentando delle facce piatte da 350 mm invece che da 410, angolate perfettamente come a voler facilitare la penetrazione dei colpi nemici ricevuti nella fiancata.
Avere una Citadel di questo tipo significa che mai e poi mai dobbiamo mostrare la fiancata ad una nave nemica con molta penetrazione. La Yamato va giocata a debita distanza dal nemico, sempre perfettamente angolata e controllando continuamente dove si stiano spostando le navi nemiche in altre zone della mappa, per essere sicuri di non essere mai broadside a corazzate nemiche. Finire in uno scontro ravvicinato con una corazzata nemica significa quasi sempre morte certa. L'unico modo per uscirne vivi è riuscire ad eliminare la nave nemica prima che questa arrivi sul vostro fianco, altrimenti potrebbe anche benissimo riuscire a one-shottarvi nonostante siate full vita. Altro motivo che ci spinge a giocare la Yamato ad una buona distanza dal nemico è che se le cose si mettono male sul nostro fianco e c'è bisogno di girare la nave per scappare, almeno abbiamo meno probabilità di subire grossi danni durante la virata e più tempo per completare la manovra. Davvero, ogni volta che decidete di girare completamente la vostra Yamato, sapete di dover tentare di cogliere il momento migliore per farlo, magari subito dopo che le corazzate nemiche che vi stanno sparando hanno scaricato i loro cannoni sul vostro frontale. Ogni virata con la Yamato è pericolosa e potenzialmente punibile con una larga porzione dei vostri HP, se non con un ticket di sola andata al porto. Capire come angolarvi e quando virare vi renderà un capitano di Yamato migliore, soprattutto quando comincerete a manovrare in anticipo, prima che la situazione si faccia pericolosa, imparando a leggere bene la mappa e le intenzioni dei nemici. Continuiamo ora con un'altra sezione non esattamente brillante della Yamato. Parliamo cioè della sua antiaerea. L'antiaerea della Yamato non è mai stata nulla di forte, possiamo dire infatti che sia sempre stata un po' il suo punto debole fin da quando è uscito il gioco. Ma se già era debole prima, con il rework delle CV e delle skill del capitano è diventata assolutamente pietosa. Una volta il problema stava nella portata delle antiaeree della Yamato, che era estremamente limitata ma leggermente estendibile con skill e moduli appropriati in caso qualcuno odiasse veramente tanto le CV. Il danno di per sé non era incredibilmente alto, ma non era neanche male. Aggiungete poi il fatto che le CV avevano gli aerei contati, che tra la propria antiaerea e quella di qualche nave alleata di supporto gli aerei venivano effettivamente abbattuti, e capirete come un mediocre giocatore di CV rischiava di rimanere senza aerei ben prima della fine della partita. Al giorno d'oggi invece la Yamato è praticamente indifesa dall'assalto delle infinite ondate di aerei nemici, con la maggior parte del danno della sua antiaerea relegata in una minuscola zona di 2,5 km, dove il danno poi è tutt'al più mediocre. La nave ha anche delle antiaeree a lungo raggio, fino a 5,8 km, ma il loro danno al secondo non è particolarmente alto e il numero di flak generato è soltanto 6. Skill del capitano non offrono praticamente alcuna soluzione, visto che non hanno effetto sulla portata delle antiaeree e che andrebbero a buffare percentualmente una quantità di danno già basso in partenza. Dei moduli invece è anche inutile parlarne. Vi consiglio quindi di non spendere punti in una causa persa e di tentare invece di stare vicino ad altre navi alleate se nella partita è presente una CV. In termini di secondarie, la Yamato è equipaggiata con 12 binati da 127 e 2 torrette trinate da 155. Nessuna di queste secondarie presenta tratti particolari, la dispersione è quella standard, così come la penetrazione e la portata. I 127 sono in buon numero ed hanno un buon alfa per il loro calibro, ma non sono particolarmente veloci a ricarica. I 155 dal lato loro hanno un buon alfa ed una buona probabilità di incendio, ma una ricarica veramente troppo lenta. Nonostante la nave possa utilizzare una buona quantità di cannoni secondari per fiancata, ben 18 contando i 155, non vi consiglio di fare una build secondaria sulla Yamato. Al momento le build secondarie senza secondaria precisione aumentata sono praticamente solo uno spreco di punti, visto che la precisione è veramente troppo bassa per pensare di poterci colpire qualcosa con consistenza. Situazione delle skill del capitano attuali a parte, Yamato, come vi ho detto finora, è una corazzata che predilige distanze di ingaggio superiori. Arrivare a portata di secondarie generalmente significa esporsi a rischi inutili. Magari in futuro, se le skill del capitano per le secondarie miglioreranno, allora potrebbe essere un'opzione per una build per divertirsi, altamente rischiosa ma possibilmente anche dall'alto rendimento. Parliamo ora invece della mobilità della Yamato, un altro tratto abbastanza negativo ma che non ha affatto lo stesso peso che ha su altre corazzate.
Come dicevo infatti nell'apertura del video, Yamato è più che altro una BB da posizione, che non ha particolarmente bisogno di correre in giro per la mappa e che può invece utilizzare portata e calibro per ingaggiare anche nemici distanti e angolati. Il fatto quindi che sia una delle BB più lente di tier 10, con i suoi 27 nodi di velocità massima, battuta solo dalla Vermont da questo punto di vista, non è poi così pesante. Lo stesso vale per il suo timone da 22.1 secondi, che al contrario di quello della Montana della scorsa settimana non è poi chissà che intralcio, dato che generalmente giocando la Yamato si tende più ad avanzare ed indietreggiare lentamente mentre angolati, utilizzando il timone solo per piccoli aggiustamenti piuttosto che virate continue. Il raggio di virata invece è addirittura migliore della media, a 900 metri, dato che comunque si tratta di una nave lenta e non particolarmente grande quando comparata con le altre corazzate di tier 10. La mimetizzazione della Yamato non è nulla di particolare, è abbassabile fino a 14.1 km, la media per le BB di tier 10, se si utilizzano modulo e skill del capitano. C'è da dire però che al contrario di altre BB, 14 km non sono affatto male, dato che giocando da distanze più elevate di altre corazzate potrete effettivamente riuscire a scomparire tra una bordata e l'altra più spesso di quanto non accada alle altre. Altro motivo per cui la mimetizzazione sulla Yamato può essere molto utile è che vi può permettere di fare manovre liberamente senza temere di venire cittadellati nel mentre. In conclusione direi che Yamato è e resterà una delle BB intramontabili di World of Warship, in quanto la sua abilità di overmatchare 32 mm le permetterà di essere sempre rilevante contro corazzate ed incrociatori. La precisione inoltre è uno dei fattori più apprezzati dai capitani di corazzate e quindi una nave precisa come la Yamato difficilmente finirà con l'essere dimenticata in porto. Ultimo piccolo dettaglio è che ancora ad oggi la Yamato continua ad essere l'unica corazzata di tier 10 realmente esistita, il che le darà sempre un punto in più nel cuore di tutti gli amanti della storia. Per concludere la mia recensione della leggendaria Yamato andiamo ora a vedere moduli e skill del capitano consigliati. Come al solito iniziamo dai moduli. Nel primo slot vi consiglio di utilizzare armamento principale modificato 1, non tanto perché sia particolarmente utile visto che le torrette della Yamato sono molto corazzate, ma bensì perché non c'è nessun altro modulo più utile di questo, visto che antiaeree e secondari della Yamato, come vi dicevo, sono ancora meno utili delle sue torrette principali. Nel secondo slot vi consiglio sistema di controllo danni modificato 1, nel terzo slot vi consiglio di andare a prendere sistema di puntamento modificato 1 in maniera tale da poter sfruttare appieno la precisione della Yamato, nel quarto slot sistema di controllo danni modificato 2 perché è una BB appunto molto statica, quindi verrete spesso spammati di HE, con sistema di controllo danni modificato 2 ridurrete la durata degli incendi. Nel penultimo slot, sistema di mimetizzazione modificato 1 per raggiungere quei 14,1 km di concealment di cui vi parlavo poco fa. E nell'ultimo slot, se ce l'avete, vi consiglio assolutamente di utilizzare il modulo leggendario, che appunto vi darà questa precisione estremamente alta, altrimenti se non avete questo modulo, utilizzate semplicemente il modulo della ricarica. Per quanto riguarda le skill del capitano, come prima skill andiamo a prendere specialista di consumabili, che diminuisce la ricarica del nostro consumabile ricognitore. Come skill della seconda riga andiamo a prendere ingrassatori di equipaggiamenti, che rende le nostre torrette più veloci, dato che come vi dicevo sono lentissime, quindi skill molto utile. Come skill di terza riga andiamo a prendere scarica di adrenalina e successivamente come ultima skill andremo poi a prendere anche nozioni di base di sopravvivenza, ma vi consiglio prima di andare a prendere le skill della quarta e ultima riga, che sono esperto delle riparazioni di emergenza, esperto di occultamento ed esperto di prevenzioni incendi. Tutte skill che aiuteranno la Yamato a resistere appunto allo spam di HE e altri proiettili che generalmente riceverà mentre è angolata di punta a tankare i colpi dei nemici. Ultima skill appunto poi sarà quella di nozione di base di sopravvivenza per far durare ancora meno la durata degli incendi. Direi che questo è tutto per quanto riguarda la mia nuova recensione della Yamato, spero che il video vi sia piaciuto, se così è stato vi chiedo gentilmente di lasciare un mi piace e di iscrivervi al canale se volete vedere altri contenuti simili. Fatemi sapere nei commenti voi cosa ne pensate di questa leggendaria nave e quali altre navi vi piacerebbe vedere giocate qui sul canale. A presto!